Buongiorno a tutti e vengo a farla apposta stamattina, mi sono collegato col pensiero di dedicare un brano cover del grande artista, autore e compositore Rocco Gigano. Il brano va per titolo è bella e bella e neanche a farla apposta questo brano non voglio dedicare a Rocco Gigano e a tutta la famiglia Gigano, ok? Va bene, possiamo andare a fare maestri. Vengo una piccola bambina che mi ha rubato col, io mi ho detto cara mia ma non mi sa da fare ma che mi dice babbo mio ti voglio darlo a fare che se mi cerca un amore e cosagol ... ... ... ... ... ... Grazie a tutti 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 Grazie a tutti